A tutti i partecipanti c'era stato un token, eh no c'è chi parte più avanti, eh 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 Lì il sole, esatto Siamo tutti allineati, per favore, non fare del male Via la prima sigla Via la sfida della magia Ma fai pure, vai Sì, già preso Prossima Vabbè, guarda che il ragazzo è il futuro A quanto pare è giusto, guarda, non fare il gioco Terza sigla Non c'è ancora prima, ma poi se mi viene bene Ecco, eh Esatto Tutte troppo facili Vai, guarda Vai, vai, vai Esatto, vai Grazie a tutti Ma vedete il russo, non sapete chi ha d'oltre? Ma non c'è mai spiata, come, perché? Andiamo con la scelta sigla Esatto, ok Ok Vai Ma qua, è la sfida tua a quanto pare Forza tre E questo è il russo E questo è il tesico, ragazzi E questo è il tesico La prossima sigla La prossima sigla La prossima sigla Esattamente Prontissima E una schede a tre E una schede a tre Esatto E una schede a tre Dio disfammate ogni sigla Dio, prossima non voglio, più sciarla Però E bravo E uno, prossima E la prima noia E la prima noia E la prima noia Età E' Solisti E' Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie a tutti. e adesso tutti. e... a tutti. e... a tutti. e... e... prendi... e...